I grandi vini nascono in vigna, noi crediamo nella sostenibilità, crediamo in ogni dettaglio di cura nel nostro vigneto, solo così riusciamo ad ottenere una materia prima di grande livello, di grande salubrità e soprattutto la cura di ogni dettaglio è quella che fa la differenza in un grande abito, in una grande musica e in un grande vino.